Shevchenko chi ce l'ha se lo tiene stretto. Più unico che raro il suo talento, capace di far tornare sempre i conti, anche quando parte dalla panchina ed entra per affermare la legge del fuoriclasse. Sono bastati 11 minuti nella ripresa, l'attaccante venuto dall'est, per far pendere la bilancia a favore di un Milan rivoluzionato ancora una volta da Ancelotti, con 7 novità rispetto alla gara con l'Atalanta. Tutte scelte di lusso, intendiamoci, ma là davanti mancava proprio Shevchenko. A far coppia in attacco Tomassone Crespo. Novellino sceglieva invece la continuità, di necessità virtù per una rosa con meno qualità, e confermava in blocco l'11 vittorioso sul Chievo. Ma era una Sampdoria intimidita, attenta a non concedere spazi ai campioni d'Italia, con poche idee e profondità. Aleggiava insomma una sorta di complesso Ferraris per le 3 sconfitte su 4 gare patite in casa. Dida inoperoso nel primo tempo, Antonioli bravo a respingere una conclusione di Tomasson al 34esimo. In chiusura di tempo una deliziosa combinazione Crespo-Kakà chiamava ancora in causa il portiere blucerchiato. Al 20esimo della ripresa lo scacco matto di Ancelotti, doppia sostituzione, Serginio per Seedorf e Shevchenko per Tomasson. Poco dopo i Liguri costruivano la migliore palla gol della loro partita al 23esimo con Flachi, bravo a liberarsi e ad impegnare Dida. Ma al 31esimo i due nuovi entrati lasciavano il segno. Poderoso Serginio nella sua percussione, implacabile Shevchenko nel farsi trovare al posto giusto. Disperato il tentativo di Sacchetti, una rete che lascia dubbi sulla posizione del brasiliano e del difensore blucerchiato. Per il bomber ucraino il 6° sigillo in campionato, giusto per festeggiare il neonato Jordan. Con una Sampdoria sbilanciata ma mai concreta, il Milan si rendeva ancora pericoloso, sempre con Shevchenko che ingaggiava un duello personale con Antonioli. Per il Milan la 4ª vittoria consecutiva in trasferta, una porta imbattuta da 481 minuti, tutto dedicato alla Juventus capolista. Per la cronaca, da registrare nel secondo tempo, incidenti sugli spalti.